Vacilfrutta, Adriatica, la Valle dei Sapori, un nuovo mondo alimentare. Avacil di Breda, Treviso. Ben ritrovati al meteo. Tornano sole e caldo sulle nostre regioni, anche se restano diverse nubi ovunque. Ma vediamo il dettaglio. Sul Veneto la giornata sarà caratterizzata da un cielo parzialmente nuvoloso un po' su tutti i settori, sia montuosi sia di pianura. Non sono previste precipitazioni degne di nota. Diamo uno sguardo alle temperature previste. Le minime saranno comprese tra 16 e 20 gradi. Valori massimi in aumento, oscillanti tra 25 e 28 gradi. Passiamo ora al Friuli Venezia Giulia. Torna il bel tempo soleggiato anche sulla nostra regione con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso ovunque e con clima prettamente estivo. Diamo un'occhiata anche alle temperature che sono previste in aumento. Le minime saranno comprese tra i 18 e i 19 gradi. I valori massimi invece saranno oscillanti tra i 27 e i 29 gradi. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Anche su questa regione il tempo è in deciso miglioramento. Da segnalare peraltro la presenza di diverse nubi e anche di qualche addensamento pomeridiano, specie sui monti, ma senza fenomeni rilevanti. Vediamo anche le temperature previste. Le minime risulteranno comprese tra 14 e 15 gradi, mentre le massime oscilleranno tra i 27 e i 31 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Vacilfrutta, Adriatica, la Valle dei Sapori, un nuovo mondo alimentare. Avacil di Breda, Treviso.